Io il mio settore lo vedo anche da statistiche che sono state fatte, che ogni tanto ci arrivano delle informazioni su quello che è il trend futuro del nostro ambito lavorativo. Allora ci sarà un certo numero di studi, non poco, che chiuderanno, perché tanti colleghi sono colleghi ormai oltre i 60 anni che hanno uno studio piccolo e non hanno un ricambio. Quindi arriverà il giorno che chiuderanno la saracinesca e fine. A questo aggiungiamoci il fatto che i giovani odontoiatri non hanno intenzione mediamente di acquisire uno studio, preferiscono lavorare come collaboratori perché ovviamente ci sono tanti vantaggi a lavorare come collaboratore. Di conseguenza gli studi che rimarranno tenderanno a aggregarsi e quindi a diventare delle grandi realtà di cliniche appunto, molto grosse, impegnative, ma io vedo nel futuro del nostro studio il fatto sì di crescere, ma di rimanere in quella dimensione che ci permetterà di essere una nicchia di trattamenti di qualità, specifici, parlo di un'ortodonzia funzionale riabilitativa dell'articolazione, parlo di una protesi riabilitativa e il vedere sempre e costantemente il paziente in un tutt'uno, perché la bocca non è solo denti, la bocca è un insieme di 3 fattori principali: denti, muscoli e articolazione della mandibola. Io non posso lavorare sui denti e basta. Non faccio un lavoro, da un punto di vista olistico, adeguato. Io invece punto su quello, da anni punto su quello, perché il dentista deve avere una visione complessiva dell'apparato masticatorio e non specifica solo di una parte dell'apparato masticatorio.